Vai Pimpi! Vai Pimpi! Levati Matteo! Vai Pimpi! Aspetta! Ma quanto è bello il torcello! Oh, il torcello Grazio di Pimpi! Vai Omar! Dio Bach! Dio Bach! Vai Matteo! Pimpi! Si sta andando indietro! E chi c'è ultimo? Il testone di merda vai! Pimpi! Portamelo a che botto! Vai Bambiera! La peggio piga! La peggio piga! Vieni! Pimpi! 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 Pimpi!